Era tutto per me, tutto. E gli dovevano piacere le femmine come piacciono a me, hai capito? Ma comunque ci stanno disgrazi più grandi. Una mia amica conosce a una che tiene il nipote e pure il figlio. Hanno le malattie, la fame, la carestia. Trent'anni ho buttato a nascondermi. Stanno dappertutto, spuntano come i funghi. Che pergogna. Guarda che il mondo è pieno. Com'è brutta la calunnia, mamma mia. Guarda che se ti cavano il principe del foro non è perché sei bravo in tribunale. Troppi ce ne stanno che poi a casa c'hanno pure la moglie e i figli. Oddio! Uno lo riconosce subito, uno no. È una cosa da cui si guarisce. Non è più faticoso stare zitti che dire quello che si pensa. Come sei brutta. Anche io ti voglio bene signora. Guarda che lo pensi. Guarda. Guarda. Grazie.